Grande soddisfazione per l'elezione al Senato di Sandro Rutolo. Un baffo per Napoli, un uomo autonomo, libero, coraggioso e onesto che nel Senato della Repubblica rappresenterà finalmente Napoli per com'è. La fierezza e l'orgoglio della nostra città, le battaglie autonome di questi anni, le sofferenze, ma anche la lotta alle discriminazioni territoriali. Insomma una persona in cui ogni napoletano si può riconoscere, antifascista, Sandro, antirazzista, da sempre impegnato contro mafie e corruzioni. Un uomo di cui ci si può fidare e avendolo voluto fortemente sin dall'inizio mi rende contento di aver visto giusto, non solo nella persona ma anche nel metodo, perché sul nome di Sandro sono confluite forze politiche, cittadini, movimenti, associazioni, un uomo che ha unito e non ha diviso. Certo l'affluenza delle urne è molto bassa ma l'indicatore è chiaro, un'affluenza più alta avrebbe ulteriormente rafforzato la scelta di Sandro Ruotolo. Poi anche la tenuta importante del Movimento 5 Stelle lascia intendere che il percorso verso una coalizione civica regionale è quello che vogliono in tanti. Le destre sono state sconfitte, quindi credo che da oggi tutti quanti possiamo essere più soddisfatti, più carichi politicamente e più motivati perché abbiamo ottenuto una grande vittoria. Adesso lavorare insieme, tutti insieme, io mi ci metto con grande tenacia e forza per costruire una coalizione civica regionale e governare nell'interesse dei campani in modo corretto, trasparente, pulito, forte e credibile la regione campania. Bravo Sandro, complimenti, siamo certi che al Senato rappresenterai con forza, orgoglio e passione Napoli e napoletani.